Al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà, vi prego, consegnatela all'amore. Sempre.
queste note di stelle che solo io posso vedere. Altri potrebbero, ma solo se io voglio, questa è solo ciò che posso fare. Nient'altro è il mio potere. Provo, scrivo e parlo col muro da tempo, ma la notte è mia. E faccio in modo che possano vederla quei bambini che hanno visto solo odio negli occhi dei padri, come me. Loro però non hanno potuto vedere che c'erano altri uomini delicati e sereni che riescono ad amarli per tutta la vita. Anche a loro voglio dedicare le mie stelle, a quei padri che non hanno visto crescere i figli, ma le nego a quelli che trafficano con la carne umana e non solo. Non perdo per loro neanche una riga intera. Mentre a tutti quelli che camminano per mesi nei deserti, qui hanno tolto tutto e l'unica speranza quando non muoiono prima in prigione del mare rimane quella del nostro bel paese. Molti rimangono nelle grinfie dei malfattori, altri vengono uccisi selvaggiamente, altri ancora aspettano per anni di recuperare un nome. E poi ci sono le donne che con anziani qualche volta li sposano, dando loro uno straccio di vita. La lotta delle stelle non va a chi ha sempre ragione, che non ha dubbi e richiede obbedienza, non ha rispetto per le idee altrui, non sente la necessità di parlare sempre. E più non viene ascoltato, e più si arrabbia. La mia morte è proibita. A quelli che a ogni ostacolo cambiano bandiera, ai vinti che saltano in groppa al vincitore, ma neanche al vincitore che ripaga la notte delle stelle, è cosa rara. La vedi che si avvicina alla fine della strada e può lasciarla a tutte le persone care, chiedendo loro di non avere paura, che presto tardi ci si incontrerà in quel cielo, dove anch'io sarò sempre il guardiano delle stelle. La donna che amo vede la luna mezz'ora prima di me,
così devo correre a letto per farmi trovare. Ancora grande il colmo della perduta vita, che spesso la rende triste e la spinge verso il mare, come se volesse aiutare i tanti che vogliono attraversarlo. È la donna che amo a gambe morbide e passi lunghi, come a voler compensare i miei che stendano. Nelle mani porta catene dorate per non farmi cadere. Lunghi capelli sciolti diventano il mio cuscino, ma quando il sole sorge per lei, per me rimane ancora la notte. La donna che amo è un regalo alla vita. Adoro viaggiare e spesso si specchia nei laghi, si circonda di libri, di musica, d'arte. Mi guarda dal vetro, col sole. Mi regala le notti ed io non ho avuto coraggio di solcare il mare. La donna che amo è la gioia di una bambina, i dubbi di un adolescente, il dolore di un'adulta. La donna che amo non so se mi ama. La notte il poeta vive, ti sente vicina, il suo respiro rallenta, cerca il tuo viso, unico motivo che lo spinge al sogno, ma non c'è più neanche lì. Quello era il posto giusto che cercava. Eppure non poteva smettere la vita. Per il poeta non era scrivere poesie d'amore, ma farlo l'amore, averlo fino alla fine. Altrimenti la fine è arrivata e solo lui non se ne è accorto. Yeah.
che non ti posso basare. Forse avrai le luci basse per poter sapere se io ti vedo andrà tentando nel testa. Forse vedrò soltanto i tuoi capelli neri nella penombra che sembra circondarti, o le mani bianche poggiate alle ginocchia, appena aperte, come se aspettassi, tendo le mie, così che si fiori almeno il sogno. Al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà, vi prego, consegnatela all'amore.